Buon pomeriggio a tutti dall'ippodromo Arcoveggio di Bologna. Siamo prossimi al via con la prima corsa, una prova per ottimi soggetti di 3 anni, vincitori da 7.500 a 26.000 euro in carriera. Sono in 7 dietro le ali della macchina, con i favori nettissimi per Celebrity Horse numero 1, Antonio Di Nardo, Gennaro Casillo, la Connection della figlia di Ideale Luis, che da quando ha tolto i ferri ha fatto 2 su 2 e oggi si ripresenta sferrata di 4 con il numero alla corda. Si va in partenza: 1 Celebrity Horse Antonio Di Nardo, 2 Cosimo I Cla Manlio Capanna, 3 Crown Stecca Francesco Pettinari, 4 Clivie di Poggio Edoardo Baldi, 5 Costante Jet Lorenzo Baldi, 6 Corsaro Nero Font Roberto Vecchione, 7 Crystal Trio Marco Stefani. L'allineamento si è completato, i cavalli entrano addirittura dietro le ali della macchina, non tocca la rete Cosimo I Cla e si va in partenza con Crown Stecca che cerca di scavalcare Celebrity Horse, che viene tenuta di trotto per miracolo da Antonio Di Nardo. Clivie di Poggio all'esterno cerca di scavalcare Crown Stecca, in mezzo alla pista c'è Costante Jet, si imbocca la prima curva con Clivia che scende lungo i birilli, viene scavalcata da Costante Jet. E così Lorenzo Baldi ha preso la testa dopo i primi 200 metri di corsa, passati in 13,8. In vantaggio Costante Jet nei confronti di Clivia di Poggio, poi Crown Stecca, ancora Celebrity Horse, quindi Crystal Trio, Corsaro Nero Font alla retroguardia, Cosimo I Cla, i primi 400 metri in 28,4 da parte di Costante Jet, che non lesina l'andatura, continua in chiara evidenza nei confronti di Clivia di Poggio, che è seconda a 3 salchi di distanza dal leader. Poi Crown Stecca, Celebrity Horse si rallenta ora, una frazione 16 per la piegata di sinistra, si viene il passaggio davanti alle tribune con Costante Jet in vantaggio e Clivia di Poggio che sposta subito al suo esterno. Si muove dalla seconda posizione lungo i birilli Edoardo Baldi, va a fare la seconda pariglia esterna Celebrity Horse, 1 minuto e 6 decimi, una frazione in 32,2 per questi 400 metri di Costante Jet, che dopo averla presa allegra ha decisamente stoppato il ritmo. Clivia di Poggio è andata di fuori, Crown Stecca è così seconda alla corda. In seconda posizione al largo è Celebrity Horse a precedere Crystal Trio e Corsaro Nero Fonte, il chilometro che va via in 1,15,9. Costante Jet in vantaggio, Clivia di Poggio che prova a insistere all'esterno, viene via in mezzo alla pista Corsaro Nero Fonte, che trova ovviamente l'anticipo da parte di Celebrity Horse, 33 questi 400 metri, insiste Celebrity Horse in mezzo alla pista, cerca di scavalcare Clivia di Poggio e portarsi su Costante Jet, lo appariglia completamente, insiste però in mezzo alla pista Corsaro Nero Fonte, che va all'attacco della coppia di testa. Costante Jet è sopravanzato da Celebrity Horse, al largo arriva Corsaro Nero che cerca di andare su Celebrity, che si difende in testa, ma Corsaro Nero Font passa e viene a vincere facile nei confronti di Celebrity Horse. Al terzo Costante Jet, 2 minuti e 5 decimi, 1,15 con il parzialino iniziale. Il successo di Corsaro Nero Font, Roberto Vecchione per il Team Heller, i colori del signor Giuseppe Mangione. Il successo del figlio di Oro Puro Bar, che parte con cautela, si mette in mezzo alla pista gli ultimi 600 metri, viene a volare il resto del gruppo con Celebrity Horse, che alla fine ha ragione di Costante Jet, ma solo per il secondo posto. Il successo del numero 6 Corsaro Nero Font, Roberto Vecchione.